Tattica in volo! No! Sono ferita! Devo ricaricare! Amico eliminato! Tattica in volo! Cambio caricatore! Contatto! Cambio caricatore! Guarda fuori! Difficile farmi fuori! Cambio caricatore! Cambio caricatore! Spirita unita! Amore! Devo ricaricare! Devo ricaricare! Un! Un! È colparso! Tattica in volo! Sape falla! Cagliature finela! Dire� 93! аться! Buono Pasqua, ha correggato! Sono ferita! C'è mancato poco! Pochissimo! Cambio il caricatore! Guarda dove stai! Cambio il caricatore! Dale la scala! Contatto! Contatto! No! Sono ferita!